Ah, che pace in questo luogo inesplorato! Questa non è una regione inesplorata! Va via, va via, se no ti sparo! Il mio pallone! Rivoglio il mio pallone! Vieni a prenderlo! Davvero volevi solo il tuo pallone? Fermati, resta a giocare con me! Ritornerò! Che peccato che se ne sia andata! Ma in fondo qui ho proprio tutto, aria pura, cibi genuini... Cosa mi manca? Mi manca tanto la Peroni! Mi hai chiamato? Eccomi! Bionda, fresca, spumeggiante Peroni! Chiamami Peroni! Sarò la tua birra! Chiamami Peroni! Sono la birra più bevuta in Italia! Sì, la più bevuta in Italia! Lo sapevi? Per i vostri momenti azzurri, Peroni Nostro Azzurro viaggia anche in barattolo!